Esterno. External. Creazione. Creation. Raramente. Rarely. Settanta. Seventy. Proteggere. Protect. Benedire. Bless. Dogana. Customs. Autorizzazione. Permission. Parrocchia. Parish. La pittura. Painting. Preferito. Favorite. Necessariamente. Necessariamente. Primitivo. Primitive. Primitive. Represent. Cerimonia. Ceremonia. Ceremonia. Onda. Wave. Negare. Negare. Deny. Autunno. Autumn. Itinerario. Route A voce alta Allowed Sforzo Strain Bontà Goodness Tradizione Tradition Filo Wire Nozione Notion Mentre Whereas Contenere Contain Avventura Adventure Consiglio Counsel Ambizione Ambition Mercante Merchant Libra Pound Attraversamento Crossing Scuotere Shake Shake Pino Pine Succession Succession Rame Copper Offuscare Dim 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 Luce del sole Sunshine Ospite Guest Guest Maleducato Rude Rude Alunno Student Fucile Rifle Rifle Un'arancia Orange Possibilità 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 Possibility Contempt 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 Colloquio Colloquio Interview Banio Bath Descrivere Descrivere Describe Numero Romani Romani Minore Minor Grotta Cave esistente sella impulso ammiraglio admiral orribile uniforme uniform risolvere settle if you don't do